Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme ad Inicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dimitri.com. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Buongiorno e bentrovati, giovedì 18 settembre, nuova puntata di Buongiorno 131 e diamo il buongiorno a Francesco. Ciao Fra, bentrovato. Buongiorno a te, buongiorno a tutti. E siamo già tantissimi e ringraziamo tanto Gabriele, benvenuto, un saluto da parola Tutti sempre per Forza te. Cagliari. Tutti per te ovviamente, io sono l'ultimo arrivato. Non credo. E poi salutiamo anche Andrea. Andrea, pausa, sigla e poi ci lascia. E vabbè, lo vedrai in podcast, tanto in differita, non c'è problema. Grande Andrea, Esatto. buon lavoro. E salutiamo anche Maurizio, ciao a voi che ci fate compagnia e ci informate con grande professionalità e simpatia. Forza Castello e Forza 131. Bellissimo. Grazie, E grazie, Traccada, grazie. bravo. Traccada al mare, un saluto dal mare, c'è poco a fare. Il mare a settembre A è salvarci spettacolare, nostra, sì. come diceva quello. E vabbè, ci sta, Bravo, è bravo, giusto. bravo. Salutiamo anche È Emol, giusto. ben trovato. Ben trovato. Allora, Fra, ci siamo, antivigilia di Lecce Cagliari. Oggi, giovedì, puntata dedicata. Avremo alle 10:15 Stefano Sozzo, inviato di Antenna Sud e tutto Calcio Puglia di Lecce. E poi avremo Gianni Cadoni, presidente FIGC e Lega Nazionale Dilettanti della Sardegna. Insomma, faremo un po' un focus sul calcio sardo, capire anche qual è l'andamento. Puntata ricca Sì. oggi, Fra. Come sempre, poi il giovedì andiamo a casa degli altri per quanto Esatto. riguarda il Cagliari, per capire un po' Bussiamo. effettivamente che aria tira. Sì, che aria tira, perché poi sai, a Lecce un inizio sicuramente non forse in linea anche con le aspettative della piazza, che è sempre una piazza molto calda, uno stadio importante, imponente anche il Via del Mare, perché per quanto sia gigantesco e non sempre chiaramente sia possibile riempirlo anche per i soliti problemi diciamo strutturali, però lo stadio di Lecce è caldo. Ricordo l'anno scorso, insomma, ieri Fabio Pisacane in conferenza stampa, anzi al termine mi sembra della conferenza stampa, quando è rimasto a parlare con noi, ha detto: mi ha colpito dal San Paolo a un certo punto il boato dello stadio a 20 secondi dalla fine al gol di Anghissà. Ecco, ovviamente il Via del Mare non è il San Paolo, ma È comunque caldo. in piccolo, ecco, diciamo così, in piccolo, anche poi come struttura, perché è uno stadio chiamiamolo di generazione classica, quindi quello fatto per essere multifunzionale, quindi anche con la pista di atletica. È bello grandicello lo stadio di Lecce, e quindi è una trasferta secondo me assolutamente da rispettare per quanto riguarda il Cagliari, perché è vero che il Lecce ha un punto, è vero che il Lecce non ha fatto bene nelle prime 3 giornate, sicuramente ha fatto peggio del Cagliari, e questo è abbastanza evidente, però è quella squadra capace di tutto, e quindi serve molta lucidità e molta concretezza soprattutto, che è quello che ha fatto vedere il Cagliari nelle ultime partite, per cui ti direi continuare così, cioè il Cagliari di Pisacane deve continuare su quella strada. Sono d'accordo. Tra l'altro, ieri Pisacane è stato abbastanza chiaro. Andiamo a giocarci la nostra partita, ovviamente puntando alla vittoria.
E Maurizio chiede, cosa dite, Kilixoy giocherà dall'inizio o magari da subentrante? È una domanda, ce l'abbiamo? No, Ah, va, ho copertura. in loop, ok. Vai, Diciamo, vai, vai. quindi ha detto che c'è anche la possibilità, anzi ha detto, me lo chiedete ogni volta, ma perché ovviamente ci sono tante aspettative su Kilixoy anche nel vederlo comunque in campo e capire quali sono le sue potenzialità. È ovvio che un giocatore come Kilixoy, lui ha detto può giocare dall'inizio come può partire dalla panchina. Insomma, non ci ha detto esattamente chi giocherà, ma questo è anche normale, l'ha detto anche per Belotti, è un dubbio che mi porto per la trasferta di Lecce. È ovvio che un giocatore come Kilixoy va aspettato, c'è poco da fare fra. È in rosa del Cagliari, è un Sì, giocatore che è 2005, quindi ha tutte le potenzialità per poter far bene. Vediamo una volta che sarà in campo. no, allora guarda, io penso che se Kilixoy, e non ne faccio un discorso chiaramente di cose strane a livello, no? Però sullo stato italiano, è italiano in questo senso per una questione linguistica e di comprensione anche di quelle che sono poi i compiti tattici. Credo che Kilixoy avrebbe già 3 presenze e magari sarebbe anche riuscito a segnare nelle prime partite. Il fatto che sia appunto turco, che non conosce mezza parola di italiano, non conosce l'inglese, conosce solo il turco fondamentalmente, quindi ecco, questo può rappresentare un po' un problema in fase di ambientamento e in fase di inserimento in una squadra, in un gruppo in cui invece da tempo si è puntato sull'italianità in qualche modo e anche con una buona componente di sardità all'interno. Ok? Per cui io credo che sia soltanto una questione di questo genere, oltre al fatto, come dicevamo anche nelle scorse settimane, negli scorsi mesi, che comunque sia arrivato da un'estate in cui probabilmente a livello atletico, a livello fisico, non si è fatto trovare proprio al massimo. Ecco. Cioè, io ricordo Shomurodov quando arrivò a Châtillon, cioè, i primi allenamenti si scherzava anche con Roberto e dicevamo ma cioè, più o meno alla nostra, per cui ripeto, è chiaramente una situazione, cioè è un giocatore su cui Cagliari punta, perché se no non ci avrebbe messo un milione di euro per il prestito, cioè su questo possiamo stare, no Luca, possiamo stare tranquilli, perché Sì. sappiamo bene quanto il Cagliari non intenda buttare soldi da quel punto di vista, e quindi bisognerà avere pazienza, ma secondo me guarda già da domani, cioè io non mi stupirei se uno dei primi cambi, se no addirittura il primo cambio in attacco possa essere lui, però io me lo immagino più dietro Belotti, non al posto di Belotti a questo punto. Sì, come sì. Sarebbe praticamente il posto al posto di Sebastiano Esposito, mettiamola così, a supporto della prima punta. Diciamo così, o Questo Esposito potrebbe. o Gaetano, insomma sì, però tendenzialmente lo vedo in questo momento più come l'alternativa a Esposito, ecco. O poi magari più avanti giocheranno insieme, perché abbiamo visto che Esposito si sacrifica tantissimo. Sì, assolutamente. Ok. Fa un lavoro oscuro e quindi lo sappiamo. Salutiamo anche Giancarlo, buongiorno cari colleghi. Ciao, L'ultima vittoria Gianca. del Cagliari a Lecce nel 2011, 0-2, in panchina per loro il buon Eusebio. Ecco, speriamo che sia di buon auspicio. Ovviamente. Speriamo davvero Un che saluto sia di buon grande auspicio anche Gianca. quello. Allora, poi, saltiamo Gianluca, ciao Gianluca, ecco, c'è Different che dice, io non so, io sono stato spesso a Lecce, francamente non vale il 10% di quello di Genova. Non No, sono vabbè, me- aspetta. Allora, Genova è vada. oltre. Genova è fuori classifica, Genova è possiamo dire? oltre, ok? Cioè, Genova non credo che non si possa paragonare in questo momento a nessuno stadio italiano, se non in un certo senso forse allo Juventus Stadium, perché è un altro stadio che è molto attaccato al campo, anche se poi si sviluppa molto in altezza alto. graduale, Sì, mentre sì. il Ferraris è dritto, cioè è Sì. proprio Ferraris è unico. Ferrari Non ce è n'è. il tipico Non ce stadio n'è. da calcio inglese. Non ce n'è, Bellissimo, cioè proprio in bellissimo. assoluto non ce n'è. Però vi assicuro che anche il Via del Mare, quando pompa,
si No, no, è sente, una bella si sente, tifoseria, si assolutamente sente. calda, che canta, Molto, quindi ci molto mancherebbe. bella, molto bella. Allora, poi abbiamo Traccata con l'Atalanta, non hanno giocato male fino all'1-0 ed è vero, assolutamente. Tra l'altro, diceva anche, dov'era? Ecco, c'era Marco che diceva, però come dice Traccata, ok, gli errori in impostazione della difesa, ma ho apprezzato come Pisacana abbia analizzato gli errori in maniera sempre lucida. È vero, assolutamente, ma l'ha detto già nel post partita di Cagliari-Parma, l'ha detto da subito, che era contenta a metà, perché ok, la vittoria, però ci sono state comunque delle situazioni che non gli sono piaciute. Ieri l'ha comunque spiegato, e su questo non c'è il minimo dubbio, Pisacane sa benissimo gli errori che ha fatto il Cagliari contro il Parma e sta lavorando proprio su quegli errori. Quindi si vedrà nella sfida contro il Lecce se effettivamente ci sarà questo switch, questa maggiore attenzione anche lì in difesa, perché lo ricordiamo, dopo 8 minuti c'è stato quel doppio tiro Pellegrino e Cutrone che poteva cambiare ovviamente l'andamento della partita, però lo ricordiamo ancora una volta, il portiere è in porta per parare, quindi Capri ha fatto la differenza e il Cagliari si è portato avanti, si è portato a casa i 3 punti fondamentali come primo scontro salvezza. Poi. Allora, ecco, Nico dice sul discorso della lingua, però è realmente così, cioè non è un'invenzione, non è la tecnologia, anche In perché... campo non giochi col traduttore, Esatto, non giochi con non è che c'è il l'interprete, non telefonino a giochi col fianco. telefonino, con le Sì. parole che ti traducono quello che sta succedendo, cioè poi possiamo dire Così. quello che vogliamo. Sicuramente da una parte è vero quello che la tecnologia aiuta, ma poi alla fine stai facendo un qualcosa di dinamico in cui appunto non vai in campo con l'auricolare, non vai in campo col traduttore, con l'interprete o cose del genere, quindi sarà pure una stronzata, scusate, lo dico io a voce alta, però di fatto è uno dei limiti, è uno dei problemi di inserimento di un giocatore che è arrivato da una situazione completamente diversa e ci sta anche questo. Poi a te, Nico, sembra una stronzata, però insomma, Però la realtà. cioè, Anche per perché se tu devi capirci, andare a spiegare qualcosa, non è che dici aspetta che vedo vedere come te lo dico. Lì sono questioni di campo, velocità, rapidità. Ha detto allora, bene tu, Fra. io sono certo, poi voi potete fidare o meno di quello che è il mio parere o quello che sono le mie conoscenze, sono certo che la differenza e il problema della lingua sia un problema reale, tanto che la società sta cercando di risolverlo. Ok, peccato che però non ci sia, almeno in Sardegna, così tanta offerta di interpreti turchi, di insegnanti di italiano per turchi e cose del genere. Cioè, non sapendo neanche l'inglese, perché ripeto, in primavera l'anno scorso l'Iteta, per fare un esempio, non sapeva mezza parola di italiano, però sapeva l'inglese, c'era Batilana nello staff che parlava inglese, tu ti ricorderai anche durante le partite, Sì, le sì. indicazioni arrivavano in inglese al centrocampista zambiano e quindi in un modo o nell'altro ti capisci, ma se tu non parli neanche l'italiano, cioè non parli in italiano, non parli manco l'inglese, è difficile che l'allenatore debba imparare il turco per poter comunicare con te. Quindi, cioè, poi si può dire tutto quello che io rispetto il parere di tutti, ci mancherebbe, però abbiate fede che il problema lingua è un problema reale e importante nell'ambientamento di Kilixon. Assolutamente. Allora, abbiamo il nostro collega di Lecce, Stefano, lo facciamo entrare. Eccoci qua. Ciao Stefano, Ciao ben Stefano, trovato. benvenuto. Ciao, buongiorno, grazie per l'invito, grazie mille. Grazie a te Stefano, ricordiamo Antenna Sud è tutto Calcio Puglia, insomma quello che andiamo a chiedere Stefano, domani ci sarà appunto l'anticipo della quarta giornata Lecce-Cagliari, una partita importante per tutte e due le squadre, ma posso dire forse un po' di più per il Lecce visto la situazione che ha un punto dopo 3 giornate, visto anche comunque come sono arrivate le ultime sconfitte. Mi viene a pensare quella di Bergamo dove giustamente uno studente diceva sino all'1-0 il Lecce c'era, però poi insomma ci sono stati un po' degli errorini, magari qualche marcatura un po' troppo leggera, poi magari l'Atalanta può essere più forte del Lecce, certo, però non è l'Atalanta di Gasperini, abbiamo avuto l'esempio ieri insomma, dove è stata demolita dal Paris Saint-Germain.
Penso che ci siano delle categorie di Esatto. differenza ormai tra la bassa Serie A, poi l'alta Serie A e per poi andare in Europa. Ormai viviamo un calcio completamente sfalsato dove i valori non sono poi diciamo come dire, quelli di un tempo. Allora, guarda, ti dico subito, il Lecce ha praticamente una problematica, anzi due. Quando voi parlate di un Lecce carino, così come ha cercato di definirlo mister Di Francesco, o meglio quella che era l'aspettativa di mister Di Francesco da qui ai prossimi tempi, l'abbiamo visto più che altro con un gioco orizzontale, un gioco che in realtà non è proprio di mister Di Francesco. Voi il mister lo conoscete bene, ha fatto bene lì da voi, ed è un fautore del calcio verticale, cosa che a Lecce ancora non è riuscito a portare in pratica. È vero anche che siamo stati un po' sfortunati nella costruzione del calendario, perché siamo andati a Genova alla prima e poi affrontare Milan in casa con un mister Allegri secondo me sul pezzo e un Atalanta in casa propria. È ovviamente difficile per tutti. Il Lecce si scioglie come neve al sole non appena subisce il primo gol. È un fil rouge che ci portiamo dallo scorso anno, uno scorso anno nel quale la squadra era molto ballerina da un punto di vista mentale. Poi è accaduto l'imponderabile, ovvero la perdita di Graziano Fiorita, il fisioterapista del Lecce. Si giocò proprio lì a Bergamo e lì Lecce ritrovò un po' se stesso, un po' l'anima di squadra e riuscì a salvarsi in quella serata di Roma. Questa problematica se la porta ancora oggi, non so se è dovuta a problemi di inesperienza, di mancanza di certezze, di mancanza di una quadra che probabilmente il mister non ha ancora trovato. È una squadra giovane. Prima vi sentivo parlare di difficoltà di comunicazione, di linguaggio. Noi abbiamo questo problema a livello esponenziale perché insomma sono tutti stranieri, tra l'altro alcuni provenienti dall'Africa, quindi c'è molta più difficoltà, no, nel raggiungere un piano di comunicazione comune. Seppur qui a Lecce si sta cercando di risolvere questa questione portandoli un po' a fare delle lezioni di italiano, perché poi il mister predilige la lingua italiana, come giusto che sia, ma ancora è difficile la comunicazione tra i ragazzi. Vedi, quindi c'è un problema comune, quindi non è solo un problema di Cagliari. È ovvio che in un campionato di Serie A, dove comunque ci sono tanti stranieri e dove comunque ci sono stranieri che magari non conoscono nemmeno l'inglese, uno dice, ma nel 2025 ci sono queste problematiche? Sì, assolutamente sì. Ci sono succede. queste problematiche. E soprattutto in un campo di calcio dove, dicevamo Stefano, non è che ti porti il telefonino, aspetta vediamo cosa mi ha detto, e nel frattempo quindi un allenamento di 1 ora e mezzo dovrebbe durare 5 ore. Non è possibile, non è fattibile. Quindi bisogna sicuramente trovare una soluzione a questa problematica. Fra. No, assolutamente. Poi, insomma, ieri in conferenza stampa Pisacane ha avvertito un po' anche sulle difficoltà della partita di domani. Tra l'altro, Stefano, ti ricorderai la gara dell'anno scorso, una specie di spauracchio in qualche modo per il Cagliari allenato allora da Nicola. Bad vibes, verrebbe da dire, dopo una gara in cui il Cagliari 2 traverse, il Lecce in 10, insomma tutta una serie di cose, eppure il Cagliari non riuscì a segnare. È vero che è cambiato tanto il Cagliari da allora, però è cambiato anche il Lecce, quindi immagino che sarà una partita diversa rispetto all'anno scorso. È cambiato il Lecce e tra l'altro quella partita fece venire fuori delle problematiche a livello caratteriale. Prima vi parlavo, no, della difficoltà del Lecce da un punto di vista mentale a restare squadra. Vi ricordate che ci fu l'espulsione di Rebic su quella diciamo situazione con Mina, non so se ricordate il momento. E lì io capii un po' che il Lecce aveva delle difficoltà importanti. Poi vabbè, Cagliari è uno stadio difficile, uno stadio dove sei tutti lì, sei davanti al campo e quindi la gente spinge come non mai, e quindi ovviamente
si vedevano ancor più le problematiche di quel Lecce. Però come ti dicevo, sì, il Lecce è cambiato nella direzione tecnica, perché abbiamo visto Di Francesco che propone un 4-3-3 di Zemaniana memoria, un 4-3-3 che voluto dal direttore Corvino, perché il Lecce è stato costruito da quando è arrivato il direttore su questo benedetto modulo. Però non si vedono gli sviluppi di questo 4-3-3. Il Lecce non ha la giocata individuale perché o per mancanza di esperienza o per un difetto di qualità, non dico mancanza ma difetto, ha ovviamente delle difficoltà nella giocata individuale, e quindi o si arriva a rete attraverso un gioco corale, attraverso un canovaccio prestabilito e soprattutto uno studio in allenamento, oppure il Lecce è veramente leggerino. Io lo dico ovviamente molto dispiaciuto per questo. Sarà il tempo che deve ancora passare, sarà la necessità di amalgama che questa squadra deve trovare, ma noi abbiamo delle difficoltà pazzesche nel cercare di costruire una chiara occasione da gol. Il dato dell'XG ci porta ultimi in classifica. È vero, ripeto, ci sono sempre degli alibi che sono le squadre difficili che abbiamo incrociato, però è anche vero che soprattutto in questa prima parte del campionato, dove devi andare con mente leggera, dove hai la possibilità comunque di sperimentare, di anche fare quel qualcosa che forse a marzo non faresti, vedere che questa squadra non riesce a trovare la quadra, o comunque non riesce a trovare quello spunto per arrivare a rete, sinceramente un po' problematico, anche perché abbiamo Sturic, che è un attaccante completamente diverso da Krstovic, ed è un finalizzatore, un uomo d'aria, un uomo che sparisce tra le linee per poi ricomparire, ma se tu non lo sai servire è un attaccante che è, diciamo, non dico come giocare con un giocatore in meno, però è un giocatore che in qualche modo concede la superiorità all'avversario. E purtroppo abbiamo Sottil, che è una vostra vecchia conoscenza, che sicuramente a Cagliari ha overperformato a Cagliari, però qui da noi ancora non è riuscito a spiccare il volo, perché Sottil ci dovrebbe portare quella giocata individuale che non sta riuscendo neanche a lui. Sono d'accordo, io ricordo Sottil che probabilmente nella parentesi cagliaritana forse è stato il miglior Sottil, perché poi non si è più rivisto quel Sì. Sottil, nel senso è il giocatore, come dici tu, che è capace di saltare l'uomo ma effettivamente non lo salta mai, e poi ha quella situazione dove è quasi di superficialità. Lui non è un giocatore continuo, ha tanta potenzialità ma effettivamente l'ha dimostrata solo in pochissime situazioni. Tra l'altro era nel Cagliari di Francesco, quindi Sì, comunque infatti. l'ha voluto assolutamente riportare a Lecce, e mi ricordo ancora la conferenza, io sono voluto ritornare a Lecce per rimettermi in discussione, ecco. Non ce ne volere, Stefano. Speriamo No. tra 2 settimane possa fare la differenza, ecco. Però io mi ricordo che Sottil, ti ricordi anche quel Cagliari-Fiorentina, dove forse era l'ultimo gol che aveva fatto quella Fiorentina, dove Marin perse palle a centrocampo, eravamo in pieno Covid tra l'altro. Quindi Sì, Sottil, sì. diciamo che col Cagliari fa qualche giocata. Adesso vediamo domani come sarà la situazione, ma ti chiedo, ecco, c'è una domanda di un nostro utente che diceva: leggevo sui social a proposito di un'iniziativa da parte della tifoseria per ricordare un giovane persona leccese scomparsa, iniziativa voluta dalla mamma, tra l'altro sarda. Puoi dirci qualcosa? Non so se sai qualcosa in merito. Allora, guarda, io l'ho sentito perché io, oltre a fare il giornalista per Tutto Calcio Puglia e Antena Sud, sono anche uno dei fondatori di Lecce Community, che è un contenitore di tanti tifosi del Lecce, dove è rimbalzata questa notizia e questa iniziativa. Io veramente vi esprimo la mia profonda felicità per la partecipazione che ci sarà del Cagliari domani, perché mi ricordo ancora quella partita di una domenica di novembre del 2019 in quel Lecce Cagliari, dove cadde praticamente il cielo, perché c'era un nubifragio pazzesco, e poi da lì
con la necessità di rigiocare la partita il giorno dopo, il lunedì pomeriggio, ci fu praticamente questa unione con quei, mi ricordo erano 200 forse tifosi cagliaritani ospitati dai leccesi, e da lì è nata una bella amicizia che tra l'altro io rivedo sempre, perché poi ogni partita col Cagliari c'è sempre qualche aneddoto, qualche curiosità che Sì, sì. lega e unisce queste due tifoserie. E sì, domani ci sarebbe, io l'ho intravista questa iniziativa. Il problema è che veniva richiesta diciamo, questa attività al tifo più caldo del Lecce. Sappiamo che diciamo, la curva nord e gli ultralecce sono sono indipendenti, diciamo, quindi è difficile da convincere in qualche iniziativa, ma probabilmente, io adesso non nascondo, purtroppo non ho notizie in questo senso, non nascondo che potrebbe poi essere andata in porto, e quindi domani potremmo cioè lo scopriremo domani strada facendo nel corso della partita. Però sottolineo il grandissimo rispetto e l'amicizia che lega queste due tifoserie. È vero, tra l'altro, e poi passo la parola a Francesco, il Cagliari è ben visto dai tifosi del Lecce perché nello spareggio in Serie B ha battuto il Bari lasciando in cadetteria, alimentando così una simpatia reciproca. Anche quello Gli amici di sicuramente ha Bari- alimentato. Sì, agli amici di Bari ogni tanto facciamo vedere il santino di Pavoletti. Sì, esatto, assolutamente. Fra? Intanto volevo dire a Nico anche 2 birre insieme, se vuoi, assolutamente, con molto piacere. No, volevo chiedere a Stefano invece, perché il Lecce è una delle squadre che soprattutto negli ultimi anni ha sempre saputo scoprire delle perle a livello di giocatori. Parliamo di Dorgu, che chiaramente è il caso più eclatante, ma penso allo stesso Krstovic, no? Cioè, preso, non dico a 2 lire, perché così non è, però comunque un investimento importante che è stato assolutamente ammortizzato, e che anzi ovviamente ha fatto una plusvalenza assolutamente importante Sì. questa estate. Il Cagliari quest'estate ha fatto operazioni simili, cioè nel senso che con la cessione soprattutto di Piccoli, riscattato a 12, rivenduto a 26, ha in qualche modo rinnovato questa tradizione che c'era soprattutto quando c'era Cellino, quindi con la vecchia proprietà. Però a Lecce appunto negli ultimi anni è diventato proprio una sorta di situazione canonica, ecco, perché si ripete anno dopo anno. La mia domanda, la curiosità è: la piazza leccese, quindi il tifo leccese, come vive questa situazione? Perché il Cagliari, ti faccio l'esempio che abbiamo vissuto noi, soprattutto nei primi giorni, nelle prime ore della cessione, cioè post cessione di Zortea e Piccoli, c'è stata una specie di divisione, ecco. C'era la fazione dei pro cessione e la fazione invece dei contro la cessione, soprattutto nonostante fossero arrivati tanti soldi, però c'era l'idea che la squadra si stesse privando di un titolare, di un giocatore cardine centrale per il gioco. Poi alla fine è arrivato Belotti, quindi la parte su Piccolo è stata lenita così, è arrivato Palestra al posto di Zortea e quindi bene così. Però ecco, come vive invece una piazza abituata a questo tipo di gestione? Cioè che sai che ogni estate il tuo giocatore migliore, o addirittura anche d'inverno, perché Dorgu è stato venduto in inverno, Esatto. può lasciare il Lecce. Sì, allora vi dico che siete portati sempre come metro di paragone. Molte volte si fa riferimento al Cagliari, alla solidità del Cagliari dal punto di vista degli acquisti che vengono fatti, su quelle che sono ovviamente i valori. Veramente non vi nascondo che siete stati motivo di discussione nel corso degli ultimi tempi, però è anche vero che noi facciamo sempre noi giornalisti cerchiamo di portare avanti la questione relativa alla proprietà. Voi avete una proprietà che comunque dispone di risorse economiche importanti, e tali da permettersi poi eventualmente un riscatto di Piccoli a 11 milioni e fare una plusvalenza
fino a 20, voi avete fatto 26 se non sbaglio, quanto era piccoli? 25, 26, quanto l'avete venduto? Non ricordo. 26, 26. 26. Più bonus. Bonus. Però il Lecce per esempio non avrebbe mai potuto permettersi di riscattare Piccoli alla cifra di 10-11 milioni di euro, ad esempio. Piccoli è stato l'oggetto delle discussioni dello scorso anno, quando si diceva perché non l'abbiamo riscattato, perché non l'abbiamo ripreso. Un po' si diceva che non lo volesse Mister Gotti, un po' diceva che era un discorso legato a Corvino, insomma si creava discussione su Piccoli, ma la realtà è una realtà economica, cioè la difficoltà per il Lecce di spendere queste somme di denaro importanti per avere un solo giocatore. Il Lecce fa mercato, quest'anno ha speso 16 milioni di euro e ha preso 4 giocatori o 5 giocatori se non sbaglio, cioè questa è la politica. Quindi entrando in quest'ottica, l'Unione Sportiva Lecce da un punto di vista della comunicazione, poi possiamo discutere se sia una buona o una cattiva comunicazione, è una comunicazione sicuramente trasparente, quindi sciorina tutti quelli che sono i dati e i numeri alla mano. Ci si presenta in conferenza stampa il presidente Sticchi Damiani e il direttore Pantaleo Corvino e si dice noi siamo gli ultimi della Serie A, gli ultimi per monte ingaggi, gli ultimi per risorse, e si mettono nell'ultima conferenza stampa si è messo proprio sul tavolo quelli che sono i costi, quelli che sono i ricavi ottenuti dagli sponsor, dai botteghino e quanto è stato fatto tramite le plusvalenze. Praticamente il tifoso del Lecce ormai è conscio del fatto che se il Lecce non avesse le plusvalenze non potrebbe permettersi assolutamente neanche di, come dire, iscriversi alla Serie A, perché mantenere questa macchina in Serie A porta dei soldi, cioè il Lecce fa veramente autogestione, un po' quello che fanno a Napoli, ma a Napoli ci sono arrivati con comunque delle partecipazioni iniziali di De Laurentiis, poi adesso si è arrivati all'autogestione, ma insomma ci sono voluti tanti anni. Il Lecce invece fa autogestione dal giorno zero. Il Lecce nel primo anno di Serie A, adesso della nuova era Corvino, con Baroni in panchina, ha speso 1 milione di euro praticamente, 1 milione di euro, il resto erano prestiti, erano diciamo delle situazioni che, come dire, sì, erano più che altro dei prestiti e qualcosa ottenuta dalla cessione di Strefezza, insomma poca cosa. Quindi questo per farvi capire che il tifoso del Lecce oggi, quando si proietta l'opportunità e la possibilità di fare una cessione, che sia quella di Dorgu in inverno, che sia quella di Krstovic in estate, è contento. Cioè ormai siamo arrivati nella situazione nella quale il tifoso perde di vista diciamo, l'aspetto tecnico e l'aspetto diciamo emotivo, no? E di affezione nei confronti del giocatore, perché dice no, la mia squadra del cuore per poter vivere la Serie A deve vendere, cioè deve fare plusvalenza. Quindi vi dico che il tifoso del Lecce ormai, la stragrande maggioranza, è rassegnato. Sì, è diventato consapevole di questa politica e di questa realtà e o la sposi o altrimenti cambi squadra. È vero, è vero. Tra l'altro io ho notato che comunque il Lecce è una delle squadre che fa più conferenze stampa in assoluto. È periodico, ogni 3-4 giorni c'è un qualcosa, al di là degli acquisti. Cioè, come hai raccontato tu, c'è proprio da parte della proprietà la volontà di raccontare e di trovare ogni volta la spiegazione su determinati movimenti di mercato. È incredibile, Certo, mi perché ricordo ogni è 3-4 giorni difficile. conferenza Lecce. No, ma è Davvero. difficile perché, come vi dicevo, far arrivare alle persone questo messaggio è impegnativo, perché poi il tifoso medio, giustamente, che dice hai preso 18 milioni, 20 milioni da Hjulmand, hai preso i soldi da Pongracic, da Cendrei, hai preso i soldi da Dorgu, hai preso i soldi da Krstovic, che ne hai fatto? Cioè la preoccupazione più grande, o meglio quello più malizioso, si chiede: ma non è che vi siete avete diviso degli utili? In realtà il Lecce allora deve venire in conferenza per dire: guarda, questi sono i costi, quest'anno noi abbiamo avuto 87 milioni di costi e i ricavi arrivano a 55 milioni di euro, il resto ci siamo arrivati grazie alle plusvalenze, altrimenti il Lecce non avrebbe praticamente avuto la possibilità. Poi, per carità, sono stati fatti anche degli investimenti, come ben sapete, se ti riferisci alle ultime conferenze stampa, il Lecce ha anche investito sulle strutture, abbiamo da praticamente 10 giorni il nuovo centro sportivo che è di proprietà e per la prima volta nella storia
che è un grandissimo plus che ci permetterà insomma di avere una casa, no? Una casa che ti permette di avere anche una sorta di tranquillità, di privacy, perché il Lecce fino a poco tempo fa praticamente si allenava in una struttura dove diciamo c'era accesso anche a terze parti, a ospiti che pagavano ovviamente per stare, e quindi cambia anche la tipologia, le modalità, anche la visione. Poi lei ci ha anche investito tanto inizialmente nello stadio, poi con i giochi del Mediterraneo ci stiamo permettendo, lo dico sempre con diciamo Beneficio con del quella dubbio. calma, sì, con quella calma, perché non si sa mai in Italia con gli appalti pubblici dovremmo poi avere lo stadio completamente coperto e ristrutturato con i giochi del Mediterraneo che dovrebbero svolgersi nell'agosto 2026. Quindi insomma qualcosa la facciamo, però le conferenze stampa servono più che altro a rispondere. È come se tu ti facessi delle domande, giornalmente, o lo facessi a qualche amico, viene l'Unione Sportiva Lecce e ti dà subito la risposta per Esatto. renderti, diciamo, facile la vita. Assolutamente. Fra? No, insomma, un altro dubbio chiaramente è, sfrutto anche la presenza di Luca per il discorso fantacalcistico, nel senso che può sembrare una battuta, però il Lecce ha alcune scommesse interessanti tra centrocampo e attacco, molti sono arrivati chiaramente nel mercato estivo. Secondo te quale sarà il giocatore più interessante di questa nuova stagione? Questa è una bella domanda, perché se fino diciamo allo scorso anno era facile vedere anche un po' il percorso, perché Dorgu fece un percorso eccezionale in primavera, arrivò in prima squadra e praticamente sembrava un gigante già maturo. Krstovic arrivò e praticamente segnò immediatamente, cioè sembrava, non lo so, il giocatorone che nessuno, che ricordava Shevanton quando arrivò a Lecce nella prima partita contro il Parma, fece quel gol di Guizzo incredibile. E quest'anno invece io credo che ci sia la necessità di avere una visione. Per esempio, il Lecce si lascia un po' di cuscinetto per dare al giocatore la possibilità di crescere, e quindi mi rivolgo più ai giocatori che sono arrivati nel mercato invernale e dico che Thiago Gabriel è un ragazzo molto molto giovane, nel giro dell'Under 21 portoghese, tra l'altro ha anche giocato titolare nell'ultimo impegno con la nazionale, ed è un giocatore secondo me che farà strada, perché quando vedi un ragazzo così giovane che comunque gioca a testa alta, guarda con coraggio e tranquillità il campo, ti fa capire che in lui c'è qualcosa di diverso dagli altri. Poi la segnalazione sui nuovi, ti dico che è molto interessante Sala, è un centrocampista, sì, io lo ritengo un centrocampista di costruzione a due, partente da sinistra, però il Lecce gioca 4-3-3, quindi lo vedremo quasi sempre in questo formato come mezzala di sinistra. È un giocatore interessante, l'abbiamo visto a Bergamo, ha dei colpi individuali interessanti, non è secondo me, a differenza di come l'hanno descritto anche in società, un box to box, ma è un giocatore di gestione, più secondo me di costruzione che di interdizione, perché lo vedo non continuativo nella corsa da una parte all'altra del campo. Poi Stulic è quel giocatore che secondo me in una ipotetica Atalanta di Gasperini, me lo riporto l'anno scorso, farebbe una valanga di gol, perché è un giocatore furbo, intelligente, è un giocatore che è un Pippo Inzaghi con una costruzione, con diciamo con un assetto fisico da attaccante moderno, ecco, questo per intenderci. Quindi è un finalizzatore d'aria, un giocatore che riesce a chiudere le azioni, un giocatore bravo a nascondersi, lo vedi sparire nel corso della gara per poi ricomparire, anche se qui a Lecce purtroppo le sue caratteristiche più spiccate non emergono del tutto, perché poi, come ben sapete, in una squadra di provincia, soprattutto una squadra che lotta per non retrocedere, devi fare tutto.
devi essere un attaccante totale, che vada a fare sportellate con i centrali avversari e insomma, ti tenga palla. Crescerà da questo punto di vista, però le sue caratteristiche sono queste. Quindi ti ho nominato Thiago Gabriel, Sala e Sturridge, ma sentirete alla lunga parlare anche di Zibat, che è questo difensore under 21 tedesco molto interessante, molto forte fisicamente. Perfetto. Adesso abbiamo preso nota e abbiamo Esatto, no, perché quattro stasera nomi. Luca alla trasmissione sul Fantacalcio, allora capito, era l'assist dovuto Abbiamo e chiesto obbligatorio. aiuto a chi conosce, ovviamente. Va bene. Perfetto. Giusto. Ste, grazie mille, grazie davvero per questo focus su Lecce, ci hai un po' dato tutte le info utili per la partita di domani. Ovviamente noi ci sentiremo in privato, ti ringraziamo ancora per la Grazie a voi. disponibilità. Grazie Ok. a voi. Ciao, Grazie in bocca al mille, lupo per la Ste. partita. Vi dico solamente, Ok, insomma, cerchiamo di uscire indegni. Solamente questo. Perfetto, Ciao. grazie mille, grazie Ste. Ciao, ciao, ciao. Buon lavoro, Ciao. buona giornata. Ciao ciao, ciao ciao. Ciao. Perfetto, allora. Eccoci qua, vedo che no, si è spostato, c'era il presidente Cadoni ma si è spostato, ho visto prima che era al telefono, sicuramente c'è, no, forse c'è di nuovo. Presidente, faccia un ok, se ci sente, se è tutto a posto, lo vediamo, eccolo qua. Buongiorno, Gianni Cadoni, presidente della FIGC Sardegna, buongiorno presidente, benvenuto a Buongiorno 131, come stiamo? Buongiorno a voi e grazie mille, molto bene, grazie. Molto bene. Allora, Presidente, stiamo facendo in questo periodo un po' un passaggio nelle varie federazioni sportive regionali per capire qual è effettivamente lo stato dell'arte sport per sport. Abbiamo sentito il suo collega per la pallavolo, il Presidente Eliseo Secci, e quindi adesso parliamo di calcio in Sardegna. Un'annata intrigante, si può definire così, Presidente, tra Serie D, eccellenza, promozione, cioè ci sono tanti spunti per una stagione da ricordare, non so se lei è d'accordo. Ogni anno sempre più intrigante perché crescono i numeri, crescono anche gli appassionati, perché il calcio sardo si sta ripopolando anche di pubblico, che è quello che a noi fa estremamente piacere. Le società continuiamo ad avere un saldo attivo per quanto riguarda le iscrizioni. Quest'anno sfondiamo, è un dato che a me piace sempre ricordare, sfondiamo le 500 società ed è un numero incredibile perché rapportato chiaramente al numero della popolazione regionale. I campionati sono assolutamente partecipati, vedo che sono anche assolutamente combattuti, sempre, di buon livello tecnico. Qualche anno fa il campionato d'eccellenza è stato classificato dall'osservatorio AIA al terzo posto d'Italia per organizzazione, per comportamento anche dei dirigenti, perché non è da tralasciare chiaramente l'aspetto sportivo, chiaramente fondamentale, ma anche quello del comportamento e della disciplina penso che sia altrettanto importante. Per cui insomma tutte le categorie sono assolutamente, ripeto, partecipate, combattute e soprattutto ben organizzate. Ecco, stiamo vedendo gli highlights, Presidente, di Ilva Maddalena Ossese, il big match della prima giornata di eccellenza che si è giocato domenica scorsa. Questa è la meraviglia del gol di Caio Piassi dell'Ilva Maddalena. È stata un'estate particolare, penso proprio al passaggio tra Serie D ed eccellenza, perché la scorsa stagione in Serie D si è chiusa con 3 retrocessioni, di fatto con 2 sole squadre che sono rimaste in Serie D, ovvero Latte Dolce e Olbia. Si sapeva chiaramente della promozione del Budoni in quanto vincitrice del campionato d'eccellenza, poi il Monastir che ha combattuto col Budoni per il primo posto in eccellenza, che ha vinto il turno di playoff nazionali, e in più c'è stata questa bella notizia del ripescaggio della Costa Orientale Sarda che ha riportato a 5 il numero di squadre sarde in Serie D. Però un po' di paura, va detto, c'era. Noi dal punto di vista da addetti ai lavori chiaramente ci aspettavamo un'estate magari e una nuova annata un po' più difficile, invece per fortuna, ribadisco, siamo riusciti a ristabilire quelle che erano, almeno a livello numerico, almeno un minimo, perché poi lei si ricorderà ovviamente le 7 squadre in Serie D di un paio d'anni fa. Ecco, l'obiettivo penso che anche del movimento a livello regionale sia quello, cioè cercare il più possibile
di alzare l'asticella. Cercare di essere rappresentati sicuramente nel campionato interregionale, che è il massimo torneo apicale della Lega Nazionale Dilettanti, è importante. È vero che le nostre società faticano sempre in quella categoria perché il livello chiaramente aumenta e si alza ancora di più. Ci confrontiamo con sodalizi e con associazioni sportive che chiaramente hanno probabilmente delle doti economiche più importanti, ma comunque sia il nostro obiettivo chiaramente è di avere sempre una buona pattuglia, un buon plotone di società sarde in quella categoria. Lo scorso anno hanno faticato veramente, ancora di più rispetto agli anni passati, perché stazionavano. Io facevo chiaramente gli scongiuri perché chiaramente spero che ne retrocedano sempre il meno, che non retroceda neanche uno, quantomeno che ne certo. E l'anno scorso veramente per lunghi periodi abbiamo avuto 4 squadre sarde degli ultimi 4 posti. Chiaramente poi alla fine 3 sono retrocesse. Abbiamo avuto quest'anno la fortuna del Monastir, che è assolutamente meritata, ha fatto un percorso incredibile, è un'associazione sportiva che veramente partecipa a tutti i campionati. Vi dico che probabilmente anzi senza probabilmente, unitamente a qualche altra formazione, l'associazione sportiva che partecipa a tutti i campionati della federazione. Mi riferisco al femminile, mi riferisco al calcio a 5, mi riferisco a tutte le giovanili, ha veramente mi pare 14-15 formazioni iscritte, per cui veramente una formazione meritevole e i risultati a mio avviso sono alla fine confermano questa loro voglia di fare, questa loro passione smisurata avuta dal presidente Marco Carboni. È una formazione di rispetto, probabilmente tutte e 2 formazioni meritavano così di poter approdare la Serie D. Il Monastir ci è riuscita con gli spareggi, cosa molto difficile. Qualche altro anno la Sardegna ha provato, mi pare che qualche altra volta ci è riuscito il Budoni, se non ricordo male, diversi anni. Sì. E niente, poi invece la grande sorpresa è stata la COS. Io credo sempre poco ai ripescaggi, perché comunque sia le formazioni che partecipano a questa lotteria sono tantissime e sono anche molto blasonate spesso e volentieri. Però il COS è stato premiato per il suo percorso, per la sua lunga militanza, prima come Muravera e poi come COS Sarrabus, per la sua attività nel settore giovanile, perché è importante. Anche loro fanno tantissime categorie, tantissime discipline, perché anche la femminile è una categoria alla quale loro partecipano come campionati. Per cui insomma alla fine abbiamo stato verificato che non ci fossero sorpassi all'ultimo momento, ma sapevo già che erano in buona posizione per poter ripescare e alla fine abbiamo gioito anche per questo. Tutte queste cose hanno portato l'eccellenza ad avere un organico giusto, a mio avviso, perché l'organico dei nostri campionati è, a mio avviso, come numericamente parlando, è il numero 16, per cui 16 siamo ritornati grazie alla promozione del Monastir e grazie al ripescaggio del COS. Sì, poi chiaramente abbiamo dovuto apportare delle modifiche riguardo i 2 ripescaggi di Sant'Elena e Tortolì e veramente abbiamo chiuso il plotone con una eccellenza, a mio avviso, rappresentata un po' in tutte le parti della Sardegna, e questo è molto importante per noi. Sì, tra l'altro, poi prima di passare la palla a Luca, già l'anno scorso il campionato di eccellenza sembrava essere davvero una Serie D allargata, perché bastava vedere i nomi delle squadre che partecipano. Idem quest'anno, mi viene da dire, nel senso che sicuramente il fatto che Monastir e COS siano riusciti a salire in Serie D o comunque a partecipare al campionato di Serie D in qualche modo nulla toglie all'altissimo livello del campionato, perché basti pensare, appunto, abbiamo visto prima le immagini di Ilva Maddalena e Ossese, che sono 2 società assolutamente molto molto ambiziose. L'Ilva Maddalena retrocessa, anche l'Ilva aveva provato attraverso il ripescaggio, però insomma evidentemente i parametri non erano sufficienti. L'Ossese, che da anni vince la Coppa Italia regionale di eccellenza, partecipa alla Coppa Italia nazionale, è una società che ogni anno cerca sempre di raggiungere finalmente quella agognata Serie D. Pensiamo all'Atletico Uri, l'altra squadra retrocessa dopo 4 anni di quarta serie. Insomma, il Sant'Elena, squadra di grandissima tradizione, che insomma, no, che anche dopo il cambio di proprietà ha rinverdito le sue ambizioni, ma davvero, adesso non voglio citare tutte, penso alle Galluresi, Tempio, Calangiano, Siglesia, Scarbone, insomma veramente è un super campionato. Quindi credo che appunto questo testimoni quanto poi il livello del calcio sardo sia alto, perché le chiedo questo, Presidente, ovviamente, cioè quando poi le squadre sarde si confrontano con quelle nazionali, parliamo in questo caso appunto di eccellenza, no? Perché lei ha detto giustamente il Monastir ha vinto il playoff,
ma ha dovuto faticare, perché ovviamente non è che tutti hanno detto no, prego Monastir, questo è il tappeto rosso, ti lasciamo arrivare in Serie D senza problemi. Cioè, effettivamente però questo testimonia appunto il buon lavoro del calcio sardo, e spesso in Sardegna, noi siamo i primi anche a dirlo, sono tanti i problemi a livello sportivo, penso alle strutture, e magari ne parliamo più tardi di quello, però comunque almeno sul campo il livello è sempre alto. Ha detto bene, sì, le nostre formazioni assolutamente non sfigurano al cospetto delle formazioni continentali, ma questo lo si evince un po' in tutte le volte che noi ci confrontiamo. Anche il nostro torneo delle regioni, chiaramente sono le nostre nazionali di riferimento, che utilizzano chiaramente i calciatori dei nostri campionati, pressoché più o meno. Allora, l'Under 19 con il torneo d'eccellenza e di promozione, qualche ragazzo della prima categoria, ma insomma anche le altre categorie più basse, Under 17, Under 15, chiaramente utilizzano come serbatoio le formazioni regionali. E noi sì, è vero che probabilmente la nostra scelta è un attimino limitata rispetto al numero dei tesserati regionali, rispetto alle altre regioni, però noi ci confrontiamo sempre alla pari. Non esistono più, come capitava un tempo, un divario talmente netto con i famosi 5-0, 6-0, non esiste più. Oggi chi vuol battere le nostre formazioni deve veramente sudare 7 camicie, spesso e volentieri le nostre riescono a superare le squadre continentali, ma ripeto, quando soccombiamo sempre per un'inerzia, e questo è motivo chiaramente anche di stimolo per noi per far meglio, ma io penso che veramente il calcio sardo sia assolutamente di livello rispetto a qualsiasi regione della nostra Italia. Luca, ci sono un paio di domande Sì, per il Presidente. Sto anche dicendo anche la classe arbitrale, che chiaramente è una componente fondamentale, perché senza gli arbitri non si gioca, e spesso e volentieri gli arbitri dittati come coloro che determinano le sconfitte di qualcuno. Non è assolutamente vero. I nostri arbitri sono di ottimo livello. Io me ne rendo conto quando i continentali vengono qui in Sardegna con gli scambi ad arbitrare, non dico che sono scarsi, però per carità, sono sicuramente a quel livello, o forse sono anche meglio, ma mi rendo conto quando va a fare il torneo delle regioni, dove la regione che ospita il torneo utilizza chiaramente i propri arbitri. Le dico che i nostri arbitri sono di ottimissimo livello, giovani tra l'altro. Abbiamo la categoria femminile degli arbitri, che è la più numerosa in Italia, perché abbiamo il 17% di arbitri che sono donne, e anche questo ormai è una cosa sdoganata, non come nel passato si pensava, l'arbitro donna non può arbitrare, anzi può arbitrare e spesso arbitra meglio degli uomini, però voglio dire, numericamente stiamo crescendo, e questo è un altro vanto del nostro comitato regionale. Vai Luca. Perfetto. Allora, Presidente, ci sono tante domande, però io cerco un po' di riassumerle. Nel senso, una delle problematiche sono sicuramente i costi che comunque sostengono le squadre, anche per andare chiaramente in penisola. Questo è il primo punto. Il discorso relativo al numero degli stranieri presenti nelle squadre sarde, che aumentano comunque i costi, e poi viene chiesto anche il discorso relativo ai fuoriquota, quindi la possibilità di dare comunque visibilità e possibilità di giocare ai giovani in categorie. Io ricordo, ho letto da qualche parte che la Sardegna è una delle poche ad avere l'obbligo di questi fuoriquota per dare proprio visibilità ai giovani. Allora, rispetto a queste tre problematiche, le chiedo un po' un parere globale su questa situazione. Allora, partiamo dai giovani. Dunque, lo scorso anno, mi riferisco al campionato 24-25, Ok? molte regioni hanno fatto retromarcia e non hanno imposto i giovani. Mi riferisco alla Sardegna per quanto riguarda l'eccellenza, mi riferisco alla Lazio, la Toscana, molti comitati. Abbiamo fatto retromarcia, io dico abbiamo perché chiaramente siedo nel tavolo come vicepresidente della Federazione Dilettanti sul tavolo del nazionale. Abbiamo fatto retromarcia in tanti comitati, perché non è vero il discorso che se tu non poni l'obbligo dei giovani, che sono chiaramente il futuro evidente, questo qua non sono nel calcio un po' dovunque, non è vero che se tu non poni l'obbligo il ragazzo bravo gioca. In Italia non esiste questo, forse esiste in Spagna, in Germania, in altri luoghi, ma in Italia non esiste, lo vediamo anche in Serie A. È vero, Vediamo anche in Serie A. In Spagna mettono dentro ragazzi di 16 anni, 17 anni, e non dico l'eccezione, ma dico un grande numero. In Italia non gioca, non è venuto a stare a girare. E questo è successo anche nelle nostre eccellenze lo scorso anno. Io a metà campionato, proprio in preparazione del torneo delle regioni,
ho chiesto quanti fossero i giovani che giocavano stabilmente in eccellenza, è un dato che mi sono spaventato. 1-2 società utilizzava qualche giovane, le altre 16, 15 formazioni, 14 formazioni non hanno mai messo dentro giovani. Mi sono chiaramente preoccupato. Questo è successo nel Lazio. E addirittura vi dico questo, che noi abbiamo imposto la regola dei 2 giovani. Attenzione, la regola in campo dei 2 giovani significa che ne devi avere in rosa almeno 4-5, perché chiaramente quando non hai quel giovane, perché sei infortunato, Defezioni, certo. ha preso un'influenza, devi mettere un altro dentro, chiaramente. Per cui già noi in una rosa di 20 praticamente imponiamo almeno la partecipazione di 5 giovani. Il Lazio ne ha imposto 4. Il Lazio non solo ha fatto retromarcia, non imponendone 2, ne ha imposto 4 quest'anno, per cui tutti hanno fatto retromarcia e tutti hanno imposto i giovani. Non si può prevedere e pensare un calcio dilettantistico senza i giovani. Certo. Io chiaramente non ce l'ho contro le persone anziane, anzi le ammiro perché vuol dire che hanno una passione smisurata, vuol dire che possono contribuire alla crescita del nostro calcio attraverso l'esperienza, attraverso il senso di appartenenza, attraverso la voglia di fare, l'esempio da dare ai giovani. Ma se l'esempio lo devono dare sempre agli anziani non può funzionare, allora il giovane in qualche maniera deve giocare. Per cui le società probabilmente devono essere, non dico obbligate, ma un po' stimolate. Il nostro voler porre i giovani è un po' uno stimolo ulteriore a pensare ai giovani, pensare ai ragazzi. Questa è la prima risposta. Poi per quanto riguarda gli stranieri è una situazione che io ho già vissuto 15 anni fa nel calcio a 5. Il calcio a 5 15 anni fa è stato invaso dagli italo-brasiliani, dagli argentini. Io sono stato uno dei dirigenti del calcio a 5 perché per mia fortuna ho fatto un po' tutte le discipline come dirigente e anche mi sono adoperato al calcio a 5 arrivando in Serie A e anche noi lì avevamo optato la scelta, non avendo tanti giovani molto avvezzi a fare il calcio a 5, il futsal, abbiamo avuto in squadra anche 4-5 italo-brasiliani, italo-stranieri, che poi molti sono stabilizzati nella nostra isola in maniera definitiva, perché molte volte, spesso l'incontro per strada è anche con piacere, hanno fatto famiglia. Ecco, non mi aspettavo nel calcio a 11 veramente un'invasione di questa portata, che sicuramente è dovuto inizialmente un po' allo spopolamento e al fatto che ci siano un po' meno ragazzi, benché i numeri confortino come numero di tesserati, diciamo una stabilità in tal senso come partecipanti al gioco del calcio. Però è vero che negli ultimi anni dovunque, perché chiaramente io sento anche le altre regioni, dovunque c'è un'invasione di questi ragazzi, noi siamo sempre stati come italiani e come sardi in particolare sempre molto ospitali, amiamo l'inclusione, per cui non me la sento di dire non è giusto che è giusto che se arrivano questi ragazzi possano dare un contributo, possono essere accolti, ospitati nel modo più giusto e nel modo migliore, se per carità anche inseriti nel nostro tessuto sociale e sportivo, per cui io non è che guardo con disprezzo la cosa, chiaramente mi piace accogliere queste persone, ma mi piace nello stesso tempo stimolare le società affinché i sederi giovanili siano sempre molto partecipati e il calcio possa essere sempre accogliente e inclusivo anche per questi nostri giovani ragazzi. Per quanto riguarda la terza domanda, che erano i costi, Esatto. lo sa che noi siamo sempre stati penalizzati dal mare, chiaramente, in qualche modo siamo isolati per certi versi, può essere una fortuna e può essere una sfortuna quando devi migrare, quando devi andare fuori per poter lavorare, giocare a pallone, insomma, partecipare a uno sport. Dobbiamo ringraziare la Regione Sardegna, perché la Regione Sardegna in questi anni ha fatto veramente tantissimo con i contributi di sostegno alle società sportive, per cui è vero che noi abbiamo il mare, spendiamo tanto, ma è anche vero che in qualche modo ci vengono un po' rimborsati misure, cioè una certa misura è anche importante a mio avviso. La Regione poi, attenzione, da 7-8 anni, sì, il 2018 mi pare fosse il primo anno in cui, grazie alla nostra federazione, si è creata un'apertura con un contributo alle società sportive. Tutte le società sportive beneficiano di un contributo annuale, adesso è stato progettato per un discorso biennale o triennale, non ricordo bene, comunque le informazioni entro il mese di novembre percepiscono un'entità che varia minimo da 1.000-1.500 euro, ma arriva a 6.000-7.000 euro. Parlo per le formazioni tutte isolane, tutte le formazioni isolane. Questo vuol dire garantire
continuità, garantire vita alle associazioni sportive. Io dico sempre alle nostre associazioni, non fate il passo più lungo della gamba. Il nostro pensiero deve essere sempre rivolto a partecipare ai campionati, per dare un'opportunità ai ragazzi di sport, di solidarietà, di associazionismo, di vivere l'attività sportiva, di avere uno sfogo, di avere un impegno costante, di fare sport. Fare sport è fondamentale nella crescita di una persona, per cui quei soldini servono per continuare l'attività. A volte i dirigenti, animati da voglie, chissà quali voglie di dover crescere a dismisura nei campionati e approdare alle categorie superiori, fanno dei passi troppo grandi, troppo lunghi e spesso e volentieri mettono a repentaglio la vita dell'associazione sportiva. Per cui, è vero, abbiamo costi importanti, ma lo avverto anche quando sento dire noi andiamo tutte le domeniche fuori, no? Con le nostre squadre, tutte le nostre squadre. Molte volte nel campionato nazionale vedo che quando partecipa alla Coppa Italia, per esempio, le squadre sarde vengono associate, quelle piemontesi, quelle lombarde, tutte si lamentano per 1 o 2 partite. Io alzo sempre la mano e dico, ma noi ne facciamo 15 partite. Appunto. Cioè, 30 volte vi lamentate, andiamo 30 volte fuori. Appunto. Però insomma, voglio dire, diciamo che si riesce a sostenere in qualche maniera la situazione. È difficoltoso, ma si riesce. Ecco, Presidente, io prima di passare a calcio femminile e beach soccer, perché sono poi 2 cose a cui tengo particolarmente, e appunto poi, vista la sua presenza, è fondamentale parlare con lei. C'è l'ultima domanda che ci arriva anche da Twitch sul discorso Olbia, quindi per chiudere un po' il discorso del calcio maschile che abbiamo fatto prima. La domanda è cosa ne pensa il Presidente della situazione dell'Olbia, come si possono tutelare le società da questo tipo di gestione. Ovviamente il discorso è legato alle difficoltà in fase iniziale di iscrizione, le difficoltà poi, insomma, non è che stiamo inventando niente, stiamo semplicemente riportando quella che poi è la realtà dei fatti, difficoltà a pagare gli stipendi e quant'altro. L'Olbia, che da quando ha cambiato proprietà negli ultimi anni ha oggettivamente avuto diversi problemi a livello gestionale, anche quest'estate insomma, si è arrivati vicinissimi veramente a far sparire di fatto la società. C'è stata questa bella, aggiungo io, iniziativa da parte della città, cioè di una parte del tessuto imprenditoriale cittadino di Olbia, che ha fatto una specie di colletta, ecco, diciamo così, per cercare di salvare la situazione. Le chiedo a livello proprio di gestione federale, perché spesso, lei ha detto prima, bisogna far capire alle società che non bisogna fare il passo più lungo della gamba. E di ieri la notizia che il Messina, dopo 2 giornate di Serie C, ha detto basta, non ce la facciamo più, e già mette tutta la categoria della Lega Pro in una situazione complessa, per usare un eufemismo. Come si risolvono queste situazioni in Serie D? Cioè dalla Serie D in giù, in questo caso. È una bella domanda questa, una domanda alla quale è difficile rispondere. Ricordo, allora, innanzitutto spero che l'Olbia, veramente gloriosa società del nostro calcio regionale e nazionale, possa superare i problemi attuali. Allora, ritornando un attimo al passato, vi ricordo che l'Olbia è una società professionistica che ha cambiato proprietà, per cui questo ha determinato sicuramente una difficoltà. Chi gestiva la società in maniera precedentemente a questo gruppo dirigente ha tenuto la società in piedi, e anche con molto onore, per diversi anni. Poi probabilmente io non so cosa possa essere successo, perché probabilmente si sono stancati i vecchi proprietari, o il vecchio proprietario è acceduto ai nuovi. I nuovi probabilmente è un'attività dove serve, oltre che denaro, oltre che avere diciamo solidità economica, serve anche esperienza. Probabilmente hanno peccato in questo, hanno inciampato, e una volta che inciampi a quei livelli, inciampi in maniera pericolosa, io la chiamo così. Sì. E per cui insomma tutte queste travestie di questi anni io spero che possano trovare via d'uscita presto. Non sarà facile, è vero, avete detto bene, siamo arrivati in estremis, sono arrivati in estremis a salvare l'Olbia, perché io vivevo lì in Lega Dilettanti a Roma tutte le travessie,
le ho seguite perché ho chiesto appunto come erano le situazioni e loro sono riusciti a iscriversi all'ultimo momento, proprio in extremis, grazie al fatto di aver ottemperato comunque agli impegni obbligatori. Mi riferisco a stipendi arretrati, mi riferisco ad altre situazioni che c'erano da risolvere dal punto di vista economico. Per cui sono arrivati in extremis e sono stati iscritti. Per cui dal punto di vista federale l'Olbia è a posto. Chiaramente quello che c'è dietro, che bisogna capire, è veramente pregare pure che questi signori che sono tanto adoperati per l'Olbia, che a mio avviso hanno fatto veramente un'opera d'amore nei confronti di questa società, di questa città, perché so che è proprio sorta una sorta di colletta tra imprenditori locali che veramente stanno cercando di scongiurare l'uscita dell'Olbia. Io francamente sono fiducioso perché so che chi oggi ha a cuore l'Olbia Calcio veramente ha messo il cuore in questa società e nella voglia di poter riuscire. Bisogna capire, cose che io non conosco, quali sono i problemi da risolvere e quanti sono i problemi da risolvere. E di pari passo a questi problemi, alla risoluzione di questi problemi, bisogna fare anche la squadra, perché bisogna anche partecipare al campionato. Però sai, vedi che l'ingresso alla fin fine abbiamo 2 pareggi, no? Io auspico veramente che si possa in qualche modo trovare soluzione, magari veramente facendo in modo che anziché possano essere magari 7-8 benefattori in questo momento, possano diventare 25-30 e poi possano essere un timoniere vero alla guida della società che in qualche modo coaguli e faccia da collante tutte queste persone. Certo, anche per superare questa situazione di emergenza in qualche modo che poi si sta vivendo da un paio d'anni, di fatto da quando c'è stato il cambio di proprietà. Presidente, esatto. cambiamo sì. Campo, appunto andiamo sul calcio femminile perché appunto rientra tra le vostre aree di competenza. Qual è il momento del calcio femminile in Sardegna e soprattutto quali sono secondo lei le prospettive di crescita? Perché ovviamente chi segue un minimo appunto le dinamiche appunto del calcio femminile in Sardegna è automatico fare il riferimento, ma abbiamo avuto la Torres della Morace, la Torres della Panico, la Torres della Parejo soprattutto, la Juventus diciamo del calcio femminile in qualche modo. Però quello era un altro calcio. Ora il calcio femminile è diventato finalmente professionistico a livello di Serie A. Ecco, la Sardegna quanto deve impegnarsi per arrivare a colmare quel gap che c'è ora tra il livello delle prime squadre sarde e lo status di professionismo? No, anche questa è una bella domanda. Penso che il livello, non so se riusciremo ad arrivare ai livelli della Torres, della Pareco, di Leonardo Marras, del presidente Marras. Quella era una squadra di un calcio diverso, di un calcio di un'altra epoca, una squadra meravigliosa, un'icona del calcio femminile in Italia, per cui insomma voglio dire veramente un riferimento, ma quello è un calcio passato, un calcio che è finito. Il calcio femminile è in fase di strutturazione. La cosa bella è che la nazionale ci ha fatto divertire, no? Voglio dire, agli europei. Sì. Veramente io mi sono appassionato a guardare queste formazioni e spero anche di poter ospitare in Sardegna quella formazione, così sto un po' interloquendo con la federazione per poter riuscire a fare questo. Non so se avverrà in tempi brevi, ma ci spero. Il calcio italiano, il calcio femminile italiano, a parte insomma, il campionato dell'Inter, il campionato professionistico, vive anche in Lega Dilettanti nella Serie B delle difficoltà. Quest'anno le squadre sono state ridotte a 48 per cercare di far sì che il risultato possa essere sostenibile. In Sardegna non ne parliamo, in Sardegna ne voglio parlare toccando ferro, perché la delegata femminile Federica Arca, che ringrazio veramente perché ha fatto un lavoro incredibile in un solo anno, mi ha informato che probabilmente nel nastro di partenza quest'anno ci possono essere 15-16 formazioni. Guardate che è un risultato pazzesco. Ottimo. Adesso magari probabilmente qualcuno sorriderà, però è un risultato pazzesco perché io ho avuto il coraggio per proporre le iniziative. Mi riferisco alla terza categoria qualche anno fa, che la Sardegna aveva unito seconda terza, per cui quando sono arrivato io ho detto voglio rifare la terza categoria perché per me è la base della piramide del calcio italiano e regionale in questo caso.
E tutti si misero a ridere, ma dove ti presenti? Quattro formazioni, la prima e terza categoria, quest'anno ne ho 130. E così col calcio femminile, non voglio rispondere alla domanda. Il calcio femminile sono partito con 2 squadre, un campionato con 2 squadre, cioè facciamo ridere, poi con 4, poi con 6, poi con 9, lo scorso anno con 10, e vi dico una cosa, con liti in Lega Nazionale Dilettanti, perché ogni anno, quando arrivavo a 8-9 formazioni, dal nazionale, siccome servivano squadre, mi ripescavano 2-3 formazioni e io retrocedevo di nuovo a 4-5. Dicevo, scusate, fatemi capire. Arrivano Gioco delle 3 carte. d'ufficio. E infatti hanno collocatori, cioè non si può ripescare se non hai 3 anni di... se è stato ripescato negli ultimi 3 anni, poi l'hanno modificato. Comunque, quest'anno l'anno scorso eravamo a 10. L'Uri è stata promossa, per cui auguri a Luri che approda al campionato nazionale. La Torres è stata ripescata, perché l'anno scorso mai è stata ripescata. Siamo tornati a 8. Dobbiamo innanzitutto tenere in vita le 8. Dico che anche questo, qualcuno magari sa che manca qualche ragazza o c'è molta fatica per poter sostenere la situazione. Comunque, insomma, siamo riusciti a tenerle in piedi e adesso altre 7-8. Il grande lavoro fatto nell'ultimo anno sta producendo i risultati, perché pare che siamo a 16 formazioni. Io sarei felicissimo un campionato vero, con rappresentanze del nord Sardegna, del sud di Sardegna, Maracalagoni, Sesselarius, dell'orientale Kos fa il campionato, vorrei fare il campionato, Alghero fa il campionato, Budoni pare che faccia il campionato, Porto Rotondo, Taros è Serie C. Però vuol dire, tutte rappresentate le zone della Sardegna, e questa è una cosa meravigliosa, a mio avviso, perché abbiamo anche alle ragazze, ce ne sono tante, di poter giocare al calcio e di poter fare un campionato regionale di tutto rispetto. Vedete, anche nelle formazioni, nelle rappresentative, noi ogni anno, anche se avevamo 4 squadre per rappresentativa femminile, sì, io ho sempre risposto sì, anche se attingiamo altre formazioni. Ci siamo, mi hanno sempre dato gioia. Non abbiamo vinto il titolo italiano. Qualche volta non siamo arrivati neanche alla fase finale, tra il primo e il quarto posto, ma vi posso assicurare che ci siamo sempre fatti rispettare. Per cui quest'anno siamo a 16, speriamo. Io sarei felicissimo. Per cui diciamo che vi rispondo presente anche con la disciplina. Molto bene, molto bene. Sono ottime notizie queste, Sì, sicuramente sì. per il movimento in generale. Luca, prima di passare da te, faccio l'ultima domanda io al Presidente, che è sul beach soccer, che è l'altra sfera di competenza in qualche modo che vi riguarda, visto che poi anche del beach soccer per l'Italia. Cagliari Beach Soccer, abbiamo aperto la stagione di Buongiorno 131 ospitando Manuel Perra, che li conosce perfettamente, ovvero il presidente del Cagliari Beach Soccer, perché abbiamo seguito in questi anni la crescita della sua squadra, del movimento, in generale anche la risposta poi avuta sia dal pubblico, ricordiamo l'edizione a Cagliari, ma quelle ad Alghero, che ormai sono diventate tappa fissa. Quest'anno il Cagliari maschile ha passato per la prima volta la Scudetto, il Cagliari femminile ha vinto nuovamente, per cui ecco, anche quella che sembrava un'utopia anni fa, in realtà negli ultimi anni invece è diventata una realtà solida dello sport sardo, perché comunque portare i scudetti in Sardegna, lei sa bene, non è facile. E quindi le chiedo, perché io a Manuel ho detto potrebbe essere interessante magari riuscire a creare una partnership reale col Cagliari Calcio, cioè in un'ottica di polisportiva, no? Come succede poi anche a tante squadre professionistiche. Abbiamo fatto l'esempio del calcio femminile prima, no? Oramai la Serie A d'Elite, c'è l'Inter, c'è la Juventus, il Sassuolo, la Lazio, insomma, sono le stesse, la Roma, sono le stesse squadre che poi partecipano anche al campionato maschile. Anche nel beach soccer, secondo lei, si potrebbe creare questo tipo di sinergia, anche per dare quel salto ulteriore in più, anche a livello mediatico, per una disciplina che è sicuramente in crescita, come il beach soccer. In crescita sicuramente. E lei ha citato giustamente Roberto Desini, che
capo dipartimento di soccer nazionale della Legazione Dilettanti. Io sono il responsabile come ufficio di presidenza, come delega, perché noi in Sardegna siamo stati capaci di organizzare 3 europei, insomma di portare tanti eventi importanti qui in Sardegna. È una disciplina certamente in fase importante di crescita. Noi anche qui abbiamo istituito, organizzato e bandito il primo già 2 campionati regionali. Anche qui siamo proprio all'alba di quanto speriamo possa essere, perché quest'anno abbiamo fatto un campionato con 4 formazioni. L'anno prossimo speriamo di aumentare questa dotazione, perché qui ci scontriamo il dove organizzare, ecco, l'evento. Perché il dove? Perché ci sono spazi demaniali, ci sono delle autorizzazioni da richiedere, spesso e volentieri abbiamo difficoltà a ottenerle. Invece quest'anno 2 comunità, Bosa e Tertenia, le hanno ottenute con facilità, per cui questa è una base sulla quale noi andremo chiaramente a lavorare per il futuro. Per quanto riguarda gli avvenimenti internazionali, devo dire grazie chiaramente alla Regione, perché in qualche modo ha cofinanziato la cosa. Emanuele Perra è uno dei pionieri, è il pioniere in Sardegna di questo tipo di attività, perché è vero che noi la promuoviamo attraverso l'operazione della federazione, ma è anche vero che lui si è ceduto da capofitto organizzando un'associazione sportiva, partecipando al titolo italiano con la formazione femminile. Per cui insomma Emanuele Perra merita sicuramente il rispetto per quanto ha saputo fare, per quanto ha saputo organizzare e per la passione che ha messo in questa disciplina. È una disciplina che richiede tanto impegno. Io dico sempre che a calcio devono giocare tutti e giocare in ogni periodo dell'anno, per cui noi post il campionato possiamo veramente organizzarci nelle nostre meravigliose spiagge regionali, possiamo organizzare i nostri campionati. Le spiagge, qui sta solo a noi tirarci sulle maniche e in qualche modo cavalcare quest'onda che a mio avviso è un'onda bella, importante e che farà divertire sicuramente il grande pubblico nelle nostre spiagge. Vabbè, Presidente, la saluto così. Tra 10 anni facciamo un campionato di eccellenza sarda di beach soccer a 10 squadre. Va bene? Prendiamo questo impegno? È un bello auspicio, un bello auspicio. Sarebbe bello, Sarebbe bello, però. Io, se siamo alla fine, volevo cogliere anche l'occasione per ringraziarvi, perché voi fate un'attività giornalistica di rispetto, di livello importante, siete presenti sempre, per cui questo vi fa onore, perché noi abbiamo bisogno anche non soltanto di organizzare, di far partecipare, ma anche di far vedere quello che riusciamo a fare. Soprattutto le cose belle dobbiamo far vedere, e noi facciamo sicuramente cose importanti, però le fate anche voi, per cui complimenti. Grazie davvero al Presidente della FIGC Sardegna, Gianni Cadoni. Presidente, è stato un piacere anche per lei. Rinnoviamo l'invito, magari ci sentiamo tra qualche mese, tanto la stagione è lunga, lo sa bene. Magari appunto ci risentiremo più avanti per raccontare anche di qualche nuovo evento in programma, visto che appunto il programma, mi ripeto però, del calcio sardo è bello denso di impegni e di appuntamenti. Quindi grazie a Gianni Cadoni per essere stato con noi. Presidente, buona giornata, ci sentiamo presto. Grazie a voi. Buon lavoro. Luca, Qua, bella, tra l'altro bella. Abbiamo parlato di cosa interessata col Presidente, spoileriamo, io tra poco parto per Tertenia per fare uno speciale proprio sul Cosa dell'Interesse Sarda, il primo, andremo in giro chiaramente per trovare le squadre sarde di Serie D, iniziamo oggi da Tertenia, poi più avanti andremo chiaramente a trovare anche tutte le altre società. Faremo un contenuto, uno specialino previsto per domani, se tutto va bene, come sempre riservato in anteprima ai nostri abbonati, e poi lo metteremo anche a disposizione degli altri, anche a testimoniare che comunque 131 continua a seguire tutte quelle che sono le sfere di influenza, visto che abbiamo utilizzato prima questo tipo di termine, di quello che è la nostra attività, perché non è solo Cagliari, non è solo Torres, non è solo Dinamo, lo sapete. Ma c'è tutto un mondo generale dietro che deve essere assolutamente, a cui deve essere data visibilità, perché ci sono delle realtà molto interessanti, e quando per esempio vedi anche oggi con il presidente Cadoni, insomma, ci sono sicuramente delle situazioni in evoluzione positive, e questo non è mai scontato, ahimè, in una regione come la Sardegna. Finalmente
c'è questa possibilità, c'è questa evoluzione, c'è questo aumento anche di iscritti, perché è ovvio che nel momento in cui aumentano le squadre ci sono anche i nuovi iscritti, i giovani. Si è ritornato sul discorso dei giovani, che mi pare, Fra, che a tutte le latitudini è la base, il settore Certo. giovanile, perché altrimenti Certo. non ci può essere un futuro, questo mi pare Sì. scontato. Qualcuno prima scriveva che c'erano dei piccoli problemi di audio. Purtroppo, ragazzi, non dipende da noi e neanche dal presidente, perché è un problema della piattaforma. Cioè, abbiamo Sì, visto sì. prima che c'è stato Sì, proprio sì, un sì, sì. piccolo problema. Purtroppo queste cose noi non ci possiamo fare niente, cioè sono superiori alla nostra gestione. Cioè, Esatto, non- esatto. Purtroppo su questo le piattaforme ogni tanto... Esatto, ragazzi, cioè, sono tanto comode per certi versi, però poi ogni tanto può capitare che un po' laghi da una parte e dall'altra. Poi avete visto, cioè, non è successo nulla, perché non è che abbiamo detto, Presidente, cambi audio, cambi... No, è stato quel tutto momento, perfetto. c'era un po' più piccolo il problema, poi dopo si è rimesso a posto da solo, e questo anche per spiegare perché ogni tanto, giustamente, qualcuno ce lo scrive. Noi siamo trasparenti come sempre su tutto, per cui è giusto anche dovervi la spiegazione. C'era Leradani che streamava nella stanza a fianco con Cassano, probabilmente, dice il nostro Gianluca Bruno. Tra l'altro abbiamo tenuto anche tanto il presidente Cadoni, però effettivamente Però ne vale tanti, la pena, tanti, certo. tanti stimoli e tanti spunti sullo stato dell'arte del calcio sardo. Allora, Luccone, siamo lunghissimi. Sì, Io ho detto, vabbè, sì. oggi chiudiamo alle 11 che devo partire a mezzogiorno. Sì, tranquillo. Allora, Fidati, diceva quello. Esatto, fidati. Nel frattempo ti chiedo, qui non va a Lecce, va Roberto a Lecce. No, esatto. Abbiamo già detto anche questo, ma stasera doppio appuntamento con le nostre dirette qui su 131, perché ore 18:30 Fanta 131 live col buon Luca Di Leonardo, 19:30 invece parleremo di Lecce Cagliari, la vigilia, quindi per ascoltare anche le parole di Fabio Pisacane ieri in conferenza stampa. Passaggio su Prati interessante, ce l'abbiamo proprio nel video, e questa è una roba Sì. che insomma è utile, quindi commenteremo tutte le ultime su Lecce Cagliari, anche come al solito con l'analisi dei dati su Lecce, qualche numero, qualche statistica che aiutano sempre, e giocheremo come sempre a fare poi anche l'11 probabile di domani, che secondo me non è semplice, non è facile definire l'11 di domani, perché secondo me ci potrebbero essere delle diverse sorprese, sì, o assolutamente. novità, a seconda dei punti di vista. O novità, assolutamente sì. Quindi, Luke, vabbè, noi comunque poi ci vediamo anche domani, Sì. pre-partita, Domani chiaramente post-partita. Insomma, ci siamo. Esatto. Come sempre, solita copertura. Cosa volevo dire? Perché abbiamo detto tutto. No, niente, appunto, con Buongiorno 131 invece ci ritroviamo lunedì, Vabbè, alle prossimo, 10, come sempre, giusto per ricordare un po'. Va bene? Chiaramente salutiamo anche chi ci vede in differita, insomma, Chi ci ascolta su Spotify, le aziende nostre le nostre amiche, aziende insomma. che ci aiutano, ci supportano, insomma. E chiaramente Esatto. chiediamo anche agli utenti, quando volete, noi siamo qui a disposizione, se volete aumentare il numero degli abbonati, se volete fare qualche donazione, insomma, è tutto. E noi vi Bravo. ringraziamo a prescindere, ci mancherebbe. Bravo. Noi i contenuti li diamo a prescindere, se poi voi volete fare qualcosa, noi non ci offendiamo, assolutamente. Esatto. Va bene, ragazzi, buona giornata. Ci Noi ci vediamo aggiorniamo. stasera alle 18:30. Fra, buona A più tardi. trasferta e buona trasferta. Grazie. Ok. A dopo. Grazie. Ciao. Ciao. Sigla. Sigla. La sveglia suona, la redazione in pista, Sardegna in diretta, c'è voglia di notizia, storie di sport, un'isola in piena, storie di vita, a voce alta, alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno
Storie di sport, storie da raccontare, tra il campo e il mare c'è tanto da dire. Alza il volume, fatti sentire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno. Ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. Alza il volume, fatti sentire la Sardegna voce, è pronta a stupire, un ritmo che batte, che non vuol finire. Buongiorno 131, la diretta, l'esclusiva, tutto in uno, ospiti speciali, non manca nessuno. Buongiorno 131. 131. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme ad Inicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com.